Chi ha bagnato? Chi ha bagnato? Chi ha bagnato? A Pred? Quella borsa? Quella borsa? Quella borsa? Di Pred? Chi ha bagnato? Chi ha bagnato? Chi ha bagnato? A Pred? Quella borsa? Quella borsa? Quella borsa? Come stai Savererio? Cosa fai stasera? Farò allenamento? È la fine del mondo? La polisportiva è quella di Sordio? Mamma Mara, YoYo Mi Devo In Cazzaia Re Solo una ora già trascorsa? Ha bagnato? Quella borsa? Niente inizio? Io vi avverto? Se chi è stato? Non si saia? Nel silenzio dell'omertà generale? Inizio ad indagare? Cinnirella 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 Bye Bye Polidorie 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 Bye Bye I cappellini I cappellini I cappellini I cappellini Bye Bye Ora forza tutti quanti Andate a casa Bye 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 Questa è? L'ora delle scuse? Su di voi? Ci sono delle accuse? Tocca a voi altrimenti io mi incazzerò, e poi vi sospenderò e lo farò? La fine dei giorni, di scherzi, cretini, impresa, bestiale, gestire i pulcini, chi è che ha, bagnato, la borsa di Aarman, la mia so, stensione, una specie di karma Cinnirella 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 Bye Bye Polidorie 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 Bye Bye E cappellini I cappellini I cappellini I cappellini Bye Bye Ora forza tutti quanti Andate a casa Vieni Nico Anche da De Samuele Ciao Ciao Dite ora il motivo di sto scherzo Ciao Ciao Non sopporto le bravate tra compagni Ciao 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 Mentre scelgo l'attaccante per domani, sento urli che da qui offro lontani, mentre scelgo chi saranno i capitani, dei ragazzi hanno parato un po' i villani E ambagnarato, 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 lo sai, Aarman prevede la sua borsa ma vi dico, bye bye Cinnirella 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 Bye Bye Polidorie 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 Bye Bye E cappellini I cappellini I cappellini I cappellini I cappellini Bye Bye Ora forza tutti quanti Andate a casa Bye Bye Cinnirella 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 C Grazie a tutti.